brano Smoke on the Water è di una semplicità estrema, è fatto appunto dal riff famosissimo, dopodiché ci sono tre strofe con i rispettivi ritornelli. Dopo due strofe ritornello c'è la solo di chitarra e dopo la terza strofa, il terzo ritornello, c'è la solo di tastiere e poi dopo si va verso la fine. Come vedete, veramente è molto semplice. Parlerò dopo di come fa la strofa, di come fa il ritornello. Vorrei solamente farvi notare un'altra cosa, che sembra una stupidaggine, eppure anche le piccole cose contribuiscono a fare grande il pezzo. Water è un brano che pompa, ma pompa tantissimo. Perché? Primo perché non è un brano metal, nel senso che non ha doppie casse, non ha virtuosismi pazzeschi. È un brano rock con una ritmica funky. Questo fa sì che si movimenti il tutto. La grandezza di Smoke on the Water, secondo me, non sta solo nel riff, ma sta in come il gruppo riesce a portare avanti il riff. In fondo, il riff in sé è abbastanza stupidotto. Ma allora cos'è che lo rende così speciale? Cos'è che lo fa pompare così tanto? Beh, prima di tutto bisogna subito tenere presente che dal mio punto di vista Smoke on the Water ha nella parte di basso la parte più difficile. Insomma è il basso che fa il pezzo, che lo fa pompare così tanto. La chitarra e le tastiere fanno la stessa identica cosa e vanno unisono. Deve essere unisono perfetto, perché se non c'è questa perfezione degli attacchi e degli stacchi, ecco perché Blackmore non suona con le dita, proprio per copiare la tastiera, ed ecco perché John Lord usa un Hammond passato in un Marshall proprio per copiare la chitarra. E quei due suoni uno sopra l'altro creano la botta, ma il pompaggio, cioè l'andare avanti, da chi è creato? Beh, è creato dal basso, il quale basso deve togliersi dalla testa di fare la stessa cosa della chitarra. Io ho dovuto insegnare questo brano a diversi bassisti, ma tutti i bassisti che mi accompagnavano Smoke on the Water così meritano solo di fare una pessima fine, perché non hanno capito niente del brano. Il basso deve essere un basso continuo, una specie di ostinato del 1500, cioè deve essere un qualcosa che sta di sottofondo, che porta avanti il brano insieme alla batteria, ma deve scordarsi e togliersi dalla testa di fare il riff. Cerchiamo di fare tutti e due assieme. Solo la fine fa la stessa cosa, in tutto solo. Il basso a Smoke on the Water avete tolto più del 50% della canzone. Anche la batteria ha la sua importanza, quel pattern di sedicesimi sul Charleston con la battuta sul rullante, insomma un pezzo molto più funky che rock nell'accompagnamento. E Smoke on the Water, il riff, il bello di questa canzone esce proprio da questo strano connubio che hanno i vari strumenti. Una chitarra molto rock, un organo che fa quasi da seconda chitarra, una ritmica funky con un basso che pompa. È lì che esce la grandezza di Smoke on the Water. E poi c'è un altro trucco. Il riff c'è, è quello che si tiene in testa la canzone, solitamente si tiene in testa il ritornello, non il riff, ma non è poi troppo invasivo, perché dopo che lo si è ascoltato all'inizio tende un po' a scomparire e ricompare solo come per ricordare che quello è il riff portante della canzone. L'altra chicca incredibile è che io, ma direi tutta la musica occidentale, pensa sempre alle canzoni con le parti numero pari, prima che uscisse il progressive e tutte queste cose. E non so se ci avete fatto caso, ma invece in Smoke on the Water c'è un bel dispari che crea una tensione che fa pompare ancora di più il pezzo. Chissà quante volte avete sentito una canzone in cui il ritornello è in 4. Bene, il ritornello di Smoke on the Water invece è in 3, quindi riprende il riff prima che uno se li aspetti e quindi c'è questo incedere, questo incalzare. Infatti quando arriva il ritornello 1 2 ecco il terzo, qui tutti si aspetterebbero di nuovo Fire in the Sky, invece no, all'improvviso, senza nessun preavviso,
riff. Questo ritornello tronco, in un certo senso, è come se ti facesse correre avanti nella canzone. È un'altra delle piccole chicche che c'è dentro, Smoke on the Water.